Un sindaco tra la gente, Giorgio Di Clamente, primo cittadino di San Giovanni Teatino, bilancio dei primi 100 giorni della sua amministrazione. Sono molto orgoglioso di essere tra la gente, tra il mio popolo, tra i miei cari concittadini, sono sempre qui presente, cerco di onorarli così come loro mi hanno onorato affidandomi questo mandato. Sì, siamo a 100 giorni, veramente una data importante, una data che voglio descrivere in quattro parole, ma quattro parole importanti. Noi abbiamo ben lavorato come gruppo, come gruppo politico, come sinergia con gli uffici, che ringrazio per il loro lavoro fatto e posso dire di essere più che soddisfatti di questi 100 giorni. 100 giorni che ci hanno dato la possibilità di lavorare dall'ambiente al sociale, parliamo di progetti sociali come inclusione e quant'altro. Come ambiente stiamo veramente facendo molto e faremo ancora di più. Abbiamo tante opere pubbliche che sono state appaltate, parliamo in primis di messa in sicurezza come sistema meteorologico di alcuni tratti pericolosi del territorio, parliamo di parchi, parliamo veramente di tante cose. Io potrei dire abbiamo fatto tanto, non dico tanto, ma tantissimo, perché pensavo, ripeto, di fare meno. Il percorso è appena iniziato, perché abbiamo veramente voglia di andare avanti con questo ritmo, di dare veramente a San Giovanni di Atino quello slancio di cui ha bisogno, che ha sempre avuto anche in precedenza, però oggi si parte con una marcia diversa, anche perché abbiamo la possibilità di affrontare questo periodo bello di PNRR, cose che stiamo anche qui già lavorando. Abbiamo già dei progetti in corso che speriamo che vada un buon vino, senza altro sì, perché abbiamo già dei tecnici che stanno lavorando e questo sarà un altro spunto positivo per questa nostra amministrazione. Dicevo, abbiamo inaugurato parchi, faccio l'elenco dei parchi 100 cuori di Dragonara, abbiamo iniziato altri lavori nel parco di Via Ciafarda. Veramente le opere sono tante, tante, ma devono essere ancora di più, perché ci teniamo a rendere questa bellissima città, così come il nostro motto politico, la città col sorriso.